Visto che sei stata così buona con questa povera vecchia, ti confiderò un segreto, piccina. Questa non è una mela come un'altra, si chiama la mela dei desideri. La mela dei desideri? Sì! Solo un morso e ogni tuo desiderio si avvererà. Davvero? Sì, piccina. Formola un desiderio e dalle un morso. Vi ho detto, sembrano disperati, ci saranno perché... Non le ho mai viste in questo stato. Forse la regina ha trovato Biancaneve. La regina? Biancaneve! L'ucciderà, dobbiamo salvarla. Sì, sì, no, no, salvarla? L'ucciderà, che si fa? Che si fa? Andiamo! Ganoppo! Aspettatemi! Aspettate! Sono certo che il tuo cuore desidera qualcosa. Forse tu ami qualcuno? Sì, amo qualcuno. Nero sicuro, nero sicuro! Sono stata giovane anch'io, tanti anni fa. Prendi la mela, tesoro, e formula un desiderio. Vorrei... Vorrei... Anche vanti... Villo! Villo! E sul suo cavallo bianco mi porti al suo castello, per vivere per sempre felici e contenti. Brava, brava, brava! Ora mordi. Presto, o il tuo desiderio svanirà? Oh! Mi sento così strana. Nel sonno mortale piomberà! Soffocherà! E ora... La più bella sono io! Eccola là! Presto! Autore dei sottotitoli! Pochere! No! Lo so! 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 Sono in trappola e ora che faccio? Mare i regginani! Mare i reggini! Visto che la giro! Come, froli miglior! Lontate! Grazie a tutti.